Eder. Mech. Pallister. Il giallo di Liliana Resinovic continua a tenere con il fiato sospeso l'Italia intera, un intricato enigma che si dipana tra misteri, supposizioni e indagini avvolte da un velo di inquietudine. La storia di questa 63enne di Trieste, scomparsa il 14 dicembre 2021 e ritrovata cadavere il 5 gennaio 2022, è un mosaico di eventi che solleva domande e suscita un interesse crescente. Come un thriller avvincente che si snoda tra le pieghe di una realtà angosciante, Liliana, pensionata e residente a Trieste, era scomparsa senza lasciare traccia. Le ultime immagini conosciute di lei la ritraggono mentre esce da casa, una mattina di dicembre, con in mano delle buste della spazzatura. Le telecamere di sorveglianza della scuola di polizia nelle vicinanze la immortalano mentre cammina con passo deciso, ma da quel momento, il suo destino si fa oscuro. L'ultima testimonianza, quella di un fruttivendolo che l'avrebbe vista passare davanti al suo negozio, si inserisce in un puzzle che, a distanza di oltre 2 anni, ancora non trova la sua soluzione: la scoperta del corpo di Liliana, avvolto in sacchi neri da spazzatura e con indizi inquietanti che sembravano suggerire un'azione preparata, ha scosso profondamente la comunità. Il 5 gennaio 2022, il suo corpo viene ritrovato nel parco dell'ex ospedale psichiatrico, una scena che ha fatto insorgere interrogativi tra familiari e amici. La testa chiusa in 2 buste di plastica, un cordino attorno al collo, e la posizione del corpo hanno fatto pensare a molti che si trattasse di una messa in scena. Un atto deliberato per nascondere la verità. Il legale del fratello di Liliana, Nicodemo Gentile, ha recentemente richiesto un'ulteriore indagine sul cellulare della donna, un passo che suggerisce che ci siano ancora molte anomalie da chiarire. Le telefonate devono essere analizzate in dettaglio, ha affermato, sottolineando che, nonostante il telefonino fosse stato trovato in casa, i tabulati mostrano interazioni che potrebbero rivelarsi cruciali per comprendere cosa sia realmente accaduto nei giorni precedenti alla sua scomparsa. Cosa nasconde il suo cellulare? Quali segreti potrebbero emergere da quelle comunicazioni? Il clamore mediatico attorno al caso ha portato a una nuova autopsia, affidata all'antropologa forense Cristina Cattaneo, nota per la sua esperienza nei casi più complessi. Tuttavia, il fratello di Liliana, Sergio, esprime dubbi sulla possibilità che questa nuova analisi possa portare a risultati definitivi, considerando il tempo trascorso e le condizioni in cui è stato trovato il corpo. Temo che non sia possibile, ha dichiarato, rendendo evidente la sua frustrazione e il desiderio di giustizia per la sorella. Cosa svelerà questa seconda autopsia? Sarà in grado di dissipare le nubi che avvolgono la causa della morte. Il caso è ingarbugliato anche dalle diverse testimonianze che si sono susseguite nel tempo. Sergio Resinovic ha messo in discussione l'ipotesi del suicidio, affermando con convinzione che sua sorella non avrebbe mai potuto compiere un gesto del genere. I segni sul suo viso dimostrano che è stata picchiata, ha affermato, portando alla luce una serie di fotografie che, secondo lui, potrebbero dimostrare la violenza subita. Ma come ha fatto Liliana a infilarsi nei sacchi che l'hanno avvolta? L'idea che sia stata coinvolta una terza persona si fa sempre più insistente. Mentre l'indagine si arricchisce di nuovi elementi e si attende con trepidazione l'esito della seconda autopsia, l'atmosfera attorno al caso di Liliana Resinovic rimane tesa. La famiglia non si arrende e continua a chiedere giustizia, sperando che la verità emerga finalmente. I familiari e gli amici di Liliana, uniti dalla necessità di far luce su un mistero che li ha colpiti profondamente, si mobilitano per tenere alta l'attenzione pubblica. Il caso di Liliana ha acceso un dibattito più ampio sull'efficacia delle indagini in situazioni analoghe e sulla necessità di garantire che ogni aspetto venga esaminato con la massima attenzione. La comunità di Trieste si stringe attorno alla famiglia, esprimendo solidarietà e partecipazione, consapevole che ogni dettaglio potrebbe rivelarsi cruciale per risolvere un enigma che ha scosso profondamente la loro città. Il giallo di Liliana Resinovic non è solo una storia di dolore e perdita, ma un richiamo alla giustizia e alla verità.
Con il tempo che passa, la speranza di scoprire cosa sia realmente accaduto a questa donna continua a vivere, alimentata dalla determinazione di coloro che la amavano. Ogni nuova informazione, ogni indizio, ogni testimonianza può essere la chiave per svelare il mistero che circonda la sua scomparsa e la sua tragica fine. In attesa di sviluppi e risposte definitive, la comunità rimane in allerta, pronta a sostenere la ricerca della verità fino alla sua conclusione, affinché la memoria di Liliana Resinovic non venga mai dimenticata e che la giustizia possa finalmente fare il suo corso. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.